E invece qualcosa ha fatto, guardati. Non ci sono gesti ad accompagnare le sue parole, ma è come se tutto il mondo si voltasse a osservarlo, per disegnare meglio gli occhiali, la bocca triste, i cattivi pensieri. Credo sia meglio che tu te ne vada. La sedia discosta da tavola è già vuota, forse no. Andrea chiude la bottega e si avvia verso casa. Non se ne vanno mai davvero, stanno sempre tutti lì a dirti che questo non va, quello non va, tu non va, tutto non va. Restano mettono le basi come mariziane su questo mondo e fanno confusione. Qualcuno deve fare qualcosa per fermare questa rottura di coglioni, perché più si allarga più è una tragedia e non ci posso fare niente, non posso mettermi a risolvere i problemi di tutti. Ci provo, faccio quello che posso, quel poco che posso, ma poi è possibile controllare l'ideale? Andrea, quanto spazio hai messo tra te e la realtà e quanto rapidamente la realtà tornerà a chiederti conto? Andrea si ferma sbattuto fuori dai propri pensieri, voltandosi arriva esattamente al punto che sfiora la rottura. La realtà è 1 metro di distanza. Claudio, gli esce monotono. Ciao, ma da quanto tempo? Come stai, caro? Bene, dai, solite cose. Bene. E che fai? Sempre dal bar di tuo padre? Sì, ma ora ci sto solo io. Ah, ottimo, sono contento di vederti bene, bravo. Lo sai che eravamo preoccupati, ci vediamo ancora ogni tanto con gli altri. Mi immagino. Cazzo, ma da quanto? 4 anni? Più o meno sì. Si guardano, ognuno imbarazzato dal terrore dell'altro. E niente, passavo di qua per lavoro. Ci dovrò tornare nelle prossime settimane. Magari posso prendere un caffè, Ci sta, dai, scappo. Ci vediamo presto. Ok, ciao. La città è diventata un magma nero che Andrea attraversa schiavando i pericoli, lottando per la sopravvivenza a ogni passo. Ogni passo è una lunghezza più lontana da quella realtà cupa e pericolosa. Ogni passo riprende il proprio spazio e torna a inseguire quello che lo tiene a galla da 4 anni, 8 mesi, 13 giorni, a riparo su prati e colline in quel piccolo mondo che ha modellato nella sua fantasia. Coperto di sudore e con la faccia dell'animale in fuga. Pedigliatelo, Andrea. Fratello italiano, che succede? Niente, giura. Mollami. Andrea, tu non devi dire le bugie a Giugi. E Giugi già non deve rompere il cazzo. Giuda, lo guarda con la faccia di bè. Se la metti così e torna al furgone per scaricare le ultime cose. L'animo espansivo del serbo, però alla meglio. Ti racconto una cosa, fratello italiano. Perché tu ogni giorno rispondi male? È sicuro è successo qualcosa di grave. Ma ricorda che più tieni le cose dentro, più ti consumano, come se si riempissero di acqua cattiva. Dai, racconta. Sono scappato dalla guerra a 14 anni per trovare felicità. In 14 anni non ero mai stato felice. Avevo già preparato zaino e cibo e mentre partivo è arrivata notizia che mia ragazza era morta durante un bombardamento. Le avevo promesso che dopo arrivati in Italia l'avrei portata qua. Era come se mia
situazione dicesse giù, tu scappi, ma noi ti prendiamo tutto. La morte, in quel momento gli uomini capivano solo violenza. Andrea non può capire la guerra di Giuda, nessuno può, però sa bene cosa vuol dire perdere in maniera violenta la persona amata. E così è stata tutta la mia vita. In Italia non siete buoni di serbi, non siete più buoni di serbi, turchi, tedeschi, africani. In Italia mi hanno picchiato e messo in angolo perché non volevano ascoltarmi. Allora io ho picchiato e ho usato le mani per spiegarmi. Perché pensavate che ero diverso e dovevo morire? Io non voglio morire, preferisco muoiono altri. Chissà se Giuda aveva mai sentito la frase Homo homini lupus. Chissà se migliaia d'anni di filosofia e grandi pensatori avrebbero mai immaginato che un serbo ignorante arrivasse alle stesse raffinate conclusioni attraverso calci e pugni. Gli uomini capiscono solo la violenza, Andrea. Gli uomini capiscono solo la violenza, Giuda. La mattina scode quieta nel bar. Andrea cerca di mantenere la calma davanti a un mondo da cui cerca di sfuggire. Ogni secondo è che, il secondo dopo, gli si riversa contro con più forza. Qualche dettaglio fuori posto, qualche elemento disturbante della realtà. Allarme dati in aumento, il ministro degli interni, ma quale clima d'odio, il problema è il 20% dei reati commessi dagli immigrati. Dignità e benessere. Intervista esclusiva al neo premier. In 2 anni puntiamo su occupazione e sanità, svecchiate parole d'ordine. Come stai? Bene, papà, tu come stai? Oggi un po' acciaccato. Le stai prendendo le medicine? Andrea lo chiede al padre, ma è come se lo stesse chiedendo a se stesso. Quelle interferenze. Si domanda se dovrà tornare a prendere farmaci in quella città fatta di fumo, polvere, pioggia. Una modella di intimo gli parla, puntandogli contro dello sguardo. Lo sai che non potevi farci nulla, ma quelli, come te, non possono fare nulla a quelle come noi. L'orecchio ancora a telefono, ma Andrea non è più lì, cerca di voluttarsi dall'altro lato, dove la pubblicità di un'assicurazione con il suo rappresentante furbetto gli intima di darsi da fare. Aprendo la valigetta tira fuori una pistola, l'unica vera assicurazione sulla vita e sulla felicità, violenza e vendetta. Andrea, pronto? Sì, papà. Scusa, devo rientrare. Ciao, a dopo. Il cuore di Babilonia e le sue torri d'avorio mostrano le avvisaglie di quella che sarà la guerra, senza proiettili né minacce, convocando la cittadinanza a un'assemblea pubblica per illustrare il nuovo progetto di riqualificazione del quartiere. Il sindaco ha scritto a tutto il vicinato, magari vuole darci dei soldi. Se contaci. Proprio quello lì.
come minimo vuole dei voti. Comunque non li troverà qui. Vediamo che racconta. Comune di Bologna. Babilonia scrive alle periferie dell'impero e come ogni centro è al contempo catarsi e conduzione. Scrive dal futuro che viene a parlare al presente. Scrive di cambiamenti, di novità, di faremo, plurali che nessuno ha mai visto. Babilonia scrive alle periferie dell'impero e lo fa con il potere di chi conosce già il destino, spostando qualche palazzo, allargando qualche strada, delocalizzando qualche vita. Non sarà un problema. Che cos'è progresso? Si può parlare di progresso se questo prevede lasciare indietro qualcuno. In nome del progresso è giusto accettare morti, malattie, disastri. È democratico e universale. Il progresso. La città si ridisegna grazie agli architetti delle vite altrui, come un corpo separato da chi lo anima e lo vive ogni giorno. La città rompe periodicamente l'esoscheletro che gli uomini le hanno costruite attorno, per avanzare a una versione successiva di sé, uccidendo per rinascere come un dio annoiato. L'illuminismo ha da sempre voluto togliere agli uomini la paura e renderli padroni, ma la terra, ora interamente illuminata, splende all'insegna di trionfale sventura. È novembre, a Bologna. Non è un bell'autunno. Fa freddo, gli alberi sono spogli nei parchi e nei prati di periferia. L'erba è coperta di brina. Nel bar 123, in realtà, non c'è nessuno. Sono scomparsi tutti. Sono andati in stazione, al lavoro, a casa. Troppo presi dai loro pensieri per accorgersi di non essere soli. Nessuno sa dove siano finiti. Sono rimasti solo Andrea, che ha un strofinaccio in mano, e Giuliano. La lettera appoggiata sul bancone, le mani strette al marmo freddo. Il naturale disordine che compone i bar 123 durante l'ora di pranzo, questa volta è pesante e cupo, proprio come il cielo che sovrasta la città. Nessuno ride, i toni sono sospettosi e inquieti. Cazzo vogliono questa lettera? Non mi porteranno via la casa? Uniamoci, è ora di basta. Vedrete che non succederà nulla. Dai, su. Ma di che parlate? A me non è arrivato niente. Chi non è dei dintorni ignora la lettera e il suo contenuto. Riguarda solo una piccola porzione di città, un incrocio tra due fermate del bus, qualche portone, poche decine di persone. Il cruscotto intero. Come cruscotto intero? Ah, guarda, sono dei fenomeni, mica soliti zingari di merda. Adesso non esagerare nell'ammirare dei ladri che spaccano le auto. Ammettere anche tu che sono dei draghi. Nuova ondata di sbarchi sulle coste siciliane. Si tratta di 3 boat per un totale di 243 persone. SOS Mediterranee.